ragazzi, oggi dopo tante richieste siamo tornati con il Subaru BRZ di Tiziano per farci un video sopra. Questo BRZ in particolare è uno dei pochi che monta gli ITB della SARD, quindi l'Individual Throttle Body, invece che l'unico corpo farfallato che di solito monta la macchina da originale. In questo momento abbiamo il setup composto dai 4 tromboncini d'aspirazione e non dall'unico plenum, ossia chiamiamola la cassafiltro. Della macchina rispetto alla mia GT86 ha qualche modifica in più, perché Tiziano è appassionato di preparazione di macchine giapponesi, ossia in precedenza aveva un RX-7 e un FD3S che aveva preparato da cima a fondo con tutti i pezzi originali RMMIA. Nel mentre ha avuto l'occasione di comprare questa BRZ da nuova. Dopo aver venduto l'RX-7 ha deciso di iniziare a preparare per bene il BRZ. E come preparatore ha scelto di puntare su SARD. Infatti questa macchina ha un bel po' di pezzi della SARD Racing, compreso il volante, un D-Shape. In più, oltre a quello, ha deciso di montare le cinture 4 punti della SARD. L'unico difetto è il sedile originale, però per il momento lascerà questo qui, finché non ne troverà uno su cui montarsi. Altre componentistiche della SARD sono frizione volano, con volano alleggerito, gente che saluta, con un volano alleggerito che è ancora più alleggerito rispetto a quello che monto sulla GT86, perché questo qua dovrebbe essere intorno ai, non mi ricordo se 4 o 6 kg, e in più, cosa che non si vede, però si sarà vista nelle clip precedenti, monta anche un alettone della SARD, e alla SARD con staffe centrali ha deciso di optare per questa opzione qua invece che le staffe laterali per gusto personale. E inoltre ha montato anche i garnish della TRD nel paraurti posteriore, su cui poi bisognerà montare, che è già stato comprato, il finale della SARD Racing a 4 uscite. La macchina è stata costruita per un utilizzo prettamente stradale ma improntato sulla pista, in pratica è una street build. I tromboncini non vi fanno guadagnare cavalli, coppia, vi fanno guadagnare solo la risposta dell'acceleratore, è molto più attivo, però vi fanno godere in sound, è una cosa spettacolare. Sembra di guidare una E86 col 4AGE, con i 4 corpi farfallati. È una macchina che secondo me è perfetta, perfetta. In più fatta così, assetto Cusco, Street 0A, rinforzi Cusco praticamente su tutta la parte inferiore della macchina. L'unica cosa che non mi piace, ma perché Tiziano lo sa, è il fatto che ha levato la molla per la frizione, per il pedale. Ed è una cosa che subito all'inizio, passando dalla mia alla sua, ti ci devi un attimo abituare. Ha aggiunto la barra della Cusco per montare le cinture 4 punti. Adesso non ricordo bene il setup dello scarico, però in teoria collettori, overpipe e front pipe Tomei, più poi il centrale è l'originale Subaru, se ricordo bene, e il finale della Fushitsubo. Monta delle Toyo R888R in 215 45 17. Comunque l'hip anteriore della ST assieme a minigonne e gli spat posteriori. Assieme agli spat ha fatto la modifica settimana scorsa di montare i garnish della TRD e ha montato anche al posteriore dei fari della Valenti.
devo dire che tutto sommato, essendo una macchina, una street build diciamo, importata anche un po' per la pista, non è davvero niente male da guidare su queste strade. Ci sono un po' di buchi, un po' di avvallamenti, non è una strada perfetta pianeggiante, però non ti dà colpi nella schiena, è abbastanza tranquilla. Ma al tempo stesso, se bisogna fare un pezzo di misto stretto, con un bel po' di curve, un bel po' di cambi di direzione veloci, è spettacolare. È una macchina che va davvero bene. In più mi stavo dimenticando, è riuscito a montare anche una coppia conica, diciamo corta, ossia una 4.8, originale esce con la 4.1. Infatti la rende molto più attiva. Tutte le cose messe assieme, volano alleggerito, l'ITB e anche la coppia conica sono fantastici. Ok, adesso proviamo un attimo 2 curve su una strada chiusa. Un'altra aggiunta che mi ha ricordato Tiziano è anche l'impianto endless, 4 pompanti all'anteriore, 2 al posteriore, dischi maggiorati, pastiglie sempre endless mi pare, o Project Mu. Anche quella lì è un tocco di classe perché la macchina, in confronto alla mia che ha solo l'impianto maggiorato anteriore e 4 pompanti dell'STI, si nota molto di più la differenza. Adesso godiamoci 2 curve. Che bella macchina, porca Eva, spettacolare. Poi con tutto il suono, il fatto che comunque riesci a spostarti destra e sinistra in sto modo, con la macchina bella piatta. La barra d'uomo anteriore non l'ha perché con il fatto dell'ITB e il plenum con la cassa filtro sopra non riusciva a tenerla perché altrimenti andava a toccare sul plenum, quindi ha solo quella posteriore, ma è spettacolare, è una roba bellissima.
Ciao.